Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi in una piccola live splash del vostro Maledetto Veneziano. Oggi parleremo di come allontanare e riequilibrare il karma, ma anche con l'aiuto del flusso energetico eterico lunare. Perché questo? Perché le luna, noi sappiamo che hanno un flusso molto potente sul pianeta Terra tramite le maree creano i venti creano spostamenti di energia, di carattere, via dicendo. È il corpo umano l'80%, 70%, dipendenza un po' dal fisico, è composto di acqua. E quindi quando noi vogliamo attivare dei circuiti, alcune volte è importante anche che abbiamo l'aiuto della Luna. Certamente i circuiti non lavorano con gli influssi lunari, però possono essere aiutati. Quindi quando voi, ad esempio, volete raddrizzare una situazione in casa difficile, può capitare ad esempio che ci siano delle ingiustizie oppure gente che è partita dal nulla, ha fatto ricchezza, ma poi dopo è diventata troppo ricca, ha perso la testa e si vuole praticamente aiutare a ritornare coi piedi per terra, oppure vediamo persone che, come si suol dire, hanno, hanno situazioni difficili perché invece al posto che dalle stalle alle stelle sono diventate dalle stelle alle stalle, allora possiamo utilizzare il quadrante radiostesico per la Luna. Si chiede in quale periodo del mese, in quale tipo di luna è ideale attivare il circuito. E quindi usate questo circuito. Poi usiamo un circuito solare per allontanare spiriti di povertà, ma la povertà non è solo finanziaria, è anche intellettuale. Se voi ad esempio conoscete una persona che vive in una regione lassista dove non raccolgono la spazzatura, dove vai in banca e ti dicono una cosa, poi ne fanno un'altra, chiami un pittore e dicono una cosa e ne fanno un'altra. Insomma, se tu vivi in una regione in cui ci sono delle energie nefaste, di vittimizzazione, insomma, una regione, un posto, un palazzo, una famiglia che c'è una povertà intellettuale. Allora, prima chiedi in che giorno del mese, con che fase lunare devi attivare il circuito e poi lo attivi, mi raccomando, un mese. Questo è importante, deve essere attivato per un mese. Se non sapete come utilizzare questo circuito, andate nel canale vostro Maledetto Veneziano e cercate la pillola in cui spiego come utilizzare questo circuito. Dopodiché utilizzate anche questo. Questi circuiti sono scaricabili liberamente in tutti i canali del Maledetto Veneziano, che sono il sito web o le pagine Facebook con il Degare Maledetto Veneziano o il sito web di il Degare Maledetto Veneziano, il Capitano. Qui sotto i link ci sono, in descrizione ci sono i link. Quindi attivate anche questo. Ogni tanto controllate col quadrante radiostesico Bovis, il vostro lavoro. E in più, se in casa durante il vostro lavoro, la vostra operazione radionica, notate che ci sono energie nefaste, attivate anche questo circuito. Mi raccomando, è importante perché questo circuito manda al mittente le energie negative che sono state mandate in casa vostra. E voi, mentre fate queste operazioni, mi raccomando, attivate sempre il circuito della croce cristica. Questa croce cristica è stata importata o divulgata da Dante con i fedeli d'amore. Quindi questa è una croce importantissima, è ancora prima della croce praticamente cattolica, diciamo così, perché Dante l'ha divulgato. Chiaramente in Italia esisteva già prima della croce diciamo, cattolica, ma diciamo che quello che l'ha divulgata, l'ha fatto conoscere, sono stato il gruppo misterico dei fedeli d'amore. Quindi, se non sapete come utilizzare, il vostro maglietto vi chiede di andare a guardare il video in cui spiego nel mio canale, giustamente, come utilizzare. Grazie e alla prossima.